Il governo nazionale ha inserito nel decreto mille proroghe un'ulteriore proroga, questa volta fino alla fine dell'anno, in merito alla questione della restituzione delle tasse sospese per 18 mesi dopo il terremoto del 2009 a imprenditori e imprese richieste dalla Commissione europea che, come è noto, li ha considerati aiuti di Stato. A dare la notizia è stata l'onorevole del Partito Democratico Stefania Pezzopane, che si era occupata già nei giorni scorsi della questione, illustrando alla stampa la sua volontà di farlo inserire nel decreto mille proroghe. Nel documento si parla di 300 giorni di proroga dal 9 marzo scorso, la data in cui sono state notificate agli interessati, cioè alle imprese, le cartelle esattoriali con cui si richiedono queste somme. Complessivamente parliamo di circa 100 milioni di euro. Come sapete, una proroga era stata già concessa dal precedente governo Gentiloni, l'ultima dall'attuale, fino al 23 settembre. Ora la proposta arriva alla fine dell'anno. Per cercare però di risolvere definitivamente questa questione, soprattutto quella di avviare un'interlocuzione sempre costante con la Commissione europea per far valere la norma italiana alla giusta interpretazione. Il nuovo termine dice quindi la data entro la quale le imprese e le partite IVA del territorio dovranno riconsegnare le perizie per dimostrare i danni da scalare alla restituzione totale. L'onorevole Stefania Pezzopane ha espresso soddisfazione e ha considerato questa proposta una buona notizia che considera una vittoria, così ha scritta. Il governo ha accolto la proposta da me fatta in aula in Commissione Ambiente e ribadita in conferenza stampa. Vista la mancata approvazione degli emendamenti sulla restituzione delle tasse sospese del terremoto 2009, il governo è stato costretto a fare un'ulteriore proroga della proroga, ha detto la Pezzopane. Ora però bisognerà risolvere la questione nel merito per salvare le imprese da un grave errore, ha detto, commesso dal governo Berlusconi, purtroppo non ancora risolto dai governi successivi.